Buonasera, di Gianni Rodari, La luna di Kiev Chissà se la luna di Kiev è bella come la luna di Roma. Chissà se è la stessa o soltanto sua sorella. Ma son sempre quella, la luna protesta, non sono mica un berretto da notte sulla tua testa. Piaggiando quassù faccio luce a tutti quanti, dall'India al Perù, dal Tevere al Mar Morto. E i miei raggi viaggiano senza passaporto.